Dove l'ha preso? Vai vai, tira, tira Poi, tira su... Cintura tattica? I colpi Occhio che sono in quota di 6 Del CR Aveva una mina La mina gliela prendo io Aspetta, la pistola è mia lì Sì, tranquillo, il CR glielo droppo a terra Se ci sono 7,62... Sì, sì, ci sono caricatori 7,62 Li sto droppando a terra perché la roba sparisce Preso la cintura tattica Potrebbero... Potrebbero non essere da soli, eh Dove cazzo ha messo... Però se erano quelli di Vaz... No, dove è? Ti ricordi se vanno facendo la pistola? Non hai trovato la pistola? No, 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 no... Ce l'hai... Non le prendo le pistole io Ce l'hai da qualche parte o nella pentola Vedi dove te l'ha messa... O te l'ha messa attaccata direttamente alla... Alla belt No, era nella pentola Te l'ho detto Allora... Sei pieno di colpi adesso, dai Visto, appena entri Ok, perfetto Allora... Vado a vedere quell'altro, eh Sì... Occhio, eh Ma ricopritevi Eh, esatto No, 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 lui sta lì Io copro te quando rientri adesso Eh, i giubbotti d'assalto non posso... No, sono rovinati Controlla grana, non si è rovinata Se per caso la roba... Movimenti, passi Passi, passi, passi al granaio Dimmi, dove... Quale granaio? Al granaio dove è morto l'altro San culo... Ce n'è un altro, allora Oh, non è morto Sicuri che è morto, sì Eh, magari era svenuto Però gli ha sparato anche da per terra Eh, allora ce n'è un altro Io continuo più tardi Tanto sto a due bosca Sto vicino a voi Stai una volta che vado su un nuovo miso O magari qualcuno che ha sentito i passi Gli spari Può essere, sì Ho sentito i passi vicino a me Dove era il cadavere Occhio Non sono io Io quando entro guardo ben in giro Sai che fa quel bug lì Dei... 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 Ah, cazzo Oh, vai nel retro Nel retro Scappo Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta Ormai ho cambiato Preso Preso Ce n'era un altro Lo preso in piedi Merda Grande, grande Sono io, eh? Sì, sì Vado a vedere se era quello lì Eh, aveva... Aveva un cappello da cowboy Una, una, sì, sì, sì C'è un altro Sì, sì, sì Pizzo Se riesce venire in su L'ho fatto, l'ho fatto, l'ho fatto, l'ho fatto È morto un altro Madonna, ma quanta gente c'era Dio, porco Puttana, merda Quattro ne erano quelli Sono ferito, eh? Sto... Vando a morire in continuazione Allora, io sto per venire su, ma Cioè, sono sempre qua No, ma non ce la fai a venire qua Devi sponare a Beresino O a Electro E poi tirare su Allora, io sto per venire